città nascoste tra le pennellate veloci, sagome di edifici che si confondono nelle sfumature cromatiche. Sono i paesaggi di Elena Ferro. Grattacieli, accatastamenti urbani, metropoli notturne, skyline immaginari che nel loro naturale astrattismo scatenano infinite sensazioni. La passione per il disegno e il colore accompagna l'artista fin da bambina, anche se gli studi e la professione la portano poi in direzioni diverse. Attenta e desiderosa di accrescere le proprie conoscenze, Elena Ferro compie studi sulla cromoterapia e la percezione del colore nello spazio. La pittura diventerà così il mezzo ideale per riconoscere e comunicare, proprio attraverso il colore, le espressioni dell'anima. Idee, pensieri, sensazioni ed emozioni si mostrano sulla tela, con intensità e suggestione. Lo spazio è scandito da forme apparentemente geometriche, semplificate, che nascono dall'ampiezza delle pennellate. Forme che si nascondono nei colori, distribuiti in maniera armonica, esaltati da giochi di luce e chiaroscuri. Colori decisi, tra i quali domina l'azzurro, misterioso e introspettivo, evocativo di suggestive visioni. È il colore della ragione, che l'artista confonde con il sogno quando vi accosta toni violacei e con l'esigenza di pace e tranquillità quando vi aggiunge invece il giallo arancio o il bianco. La realtà, che pur si riconosce nelle immagini, risulta trasfigurata e diventa espressione del colore stesso. L'istinto prende il sopravvento, l'artista si lascia trasportare nel dipinto. Il pennello si muove sulla tela lasciando segni, generando forme inconsce, figure appena percettibili, come ricordi del passato. Le cromie si mescolano, il pigmento trasuda di emozioni. L'anima dell'artista si apre al suo fruitore, lascia la sua impronta, l'io si racconta e descrive in una forma essenzialmente astratta la realtà che lo circonda. Un invito alla riflessione, quella più intima, alla ricerca di quell'energia mentale che genera pensieri e sensazioni che trovano espressione nel colore.